stavolta non ero dietro è stavolta non ero dietro che cancelle e si è spenta cazzo non si accende così non ci passo di qui ma adesso vai vado io lo ruzzo lo ruzzo stavolta c'è la camp andiamo vi ho fatto un video ravvicinato vi ho fatto un video ravvicinato un uomo vero non si fa così così non si fa che parcheggio che parcheggio che parcheggio e il ciccio dov'è è giù il ciccio Gino ma la moto l'ho tenuta che grazie ha parcheggiato da sola ha parcheggiato da sola la moto andava indietro perché lui l'ha lasciato andare dopo quando ha capito che sono in mano l'ha volata guardalo la guardalo la oi l'ho anche avvisato eh ti ho anche avvisato eh ti ho detto occhio più avanti sei fermato lì o lì qua è dove fanno il bagno eh dove hai messo il piede nel buco ma neanche farli apposta eh dai ma qua fermati qua fermati qua si ferma sulla radice si ferma sulla radice Jacopo è finito per lo stupido una volta l'ha fatto una volta per sbagli si è montato la terra se lo vede subito si è fatto giù un buco così sotto la radice e poi il presidente qui è mi donno è stupendo! a a o l'ho E questo? Grazie. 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 Dai che sei su. Dai, su, su. Dai che sei su. Da solo, cazzo. Così. Dai. Alza dietro un pelino. Dai che ci sei. Sotto la pedivella. Dai, dai, la pedivella la togli. Così, vai, cazzo. Certo. E allora. Ti da fare il culo. E così. Guarda. Dai. Eh certo. via, via, ragazze, è andato. Andiamo, andiamo. Marco. Così devi imparare a fare. A tenere la moto. A tenere la moto. Che non manca c'è la con la pianta lì. E lo stacca bottone, hai visto? Dai, la moto si è spenta. A tenere la moto. Ostia. Ostia. Come il cifone. Hai fatto come il pupillo. A tenere la moto. A tenere la moto. A tenere la moto. A tenere la moto. Ma la volevo aprire. Ti volevo saltare sopra. Tanto io ti lascio giù la gamba. A tenere la moto. A tenere la moto. A tenere la moto. A tenere la moto. Ma via, è scura. impressionante figaro ragazzi voi dovete solo guardare e imparare ma porco te ma era in cima era in cima che cacchio fai con i vestiti vado a girarsi è una cosa scandalosa io non sono capace grazie a tutti